In periferia fa... All'alzora All'alzora Stai tranquillo sto arrivando Te la prenderei per un bugiardo Ti sembrava... All'alzora Ma era altro Beve champagne La vagina depilata Alla tv da noge La vagina depilata Lea Di Leo Mi chiede come va Mi chiede go Avvocato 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 Sai già come va Come va Come va Penso più veloce per capire Se domani tu Perdi l'orgoglio ULT ULT In cosa si sto in sostanza Perché non vai nella casa dei papà a succhiare gli uccelli Sto arrivando Cariel Volver Quiddves V